E c'è la traccia della democrazia che incombe. Ma quella incombe su voi zombie, non su me. Crepi la democrazia. Sottoscrivo. Crepi la Repubblica. Crepi il Presidente della Repubblica. Adesso non esageriamo. Allora, non esageriamo perché poi... Ma non se ne avrà male, è un classico quegli all'odicchio. Il Presidente può comunque... È un classico e glielo augura. Non è un cittadino. Basta con i cittadini. Zombie. Anche da morti fate... Continuate a fare i cittadini. Basta. Basta con le tasse. Basta con le non tasse. Liberatevi della libertà soprattutto. Liberiamoci della libertà. Niente così vincolante quanto la libertà. Sputate sulla libertà. E sui tribuni della libertà. Soprattutto è difficile disparsi della libertà.